libro di Gioele, capitolo 2, leggeremo 4-5 versetti, 4 versetti più di preciso, e dopo mediteremo la parola di Dio. Se tu non hai la tua Bibbia, tu potrai seguire qua di dietro a me, nello schermo, il libro di Gioele, devo dire i versetti, no? Versetto 12, 13 e poi anche il 18 e 19. Questi 4 versetti leggeremo della parola di Dio, una parola che sento la necessità di condividere con la Chiesa, con i fratelli che ci sono e anche coloro che guarderanno in un secondo momento nel nostro video del YouTube. Gioele, capitolo 2, versetto 12, 13, dice così, c'è qua di dietro allo schermo, io leggerò sulla mia traduzione. Perciò ora, dice l'Eterno, tornate a me con tutto il vostro cuore, con digiuni, con pianti e con lamenti. E stracciate il vostro cuore e non le vostre vesti, e tornate all'Eterno il vostro Dio, perché Egli è misericordioso e pieno di compassione, lento all'ira e di grande benignità, e si pente del male mandato. Verso 18 e 20 e 19, 18 e 19. Allora l'Eterno si è mosso a gelosia per il suo paese e ha avuto compassione del suo popolo. L'Eterno risponderà e dirà al suo popolo: ecco, io vi manderò grano, mosto e olio, e ne avrete a sazietà, e non vi renderò più vituperio delle nazioni. Amen. Accomodatevi. Scusate anche un po' la mia voce, però questa mattina, una mattina di domenica, la prima mattina di luglio, già siamo a metà anno, e la Chiesa è chiamata a vivere il soprannaturale di Dio. Io ho segnato qui, ho fatto pochi appunti per questa mattina, credo di essere abbastanza veloce, ma ho segnato qui proprio di una cosa che io sono convinto. Io sono convinto, tramite lo Spirito Santo di Dio, e la mia convinzione qual è, pastore? Magari tu già stai domandando. È che la Chiesa ha bisogno di un risveglio. La Chiesa di Cristo Gesù ha bisogno di un risveglio. E se leggiamo il libro del profeta Gioele, un profeta che ha lasciato dei grandi insegnamenti della parola di Dio, un profeta che racconta ciò che accade in quello periodo, un periodo dove la nazione di Israele proprio aveva bisogno di un risveglio, aveva bisogno di pentirsi e ravvedersi dei suoi peccati. Una nazione a quale stava vivendo proprio un momento di afflizione, un momento proprio dove il nemico stava distruggendo tutto, non soltanto il nemico, ma se dopo potete leggere questi 3 capitoli, sono 3 capitoli soltanto, potete leggere ciò che stava accadendo nella regione, nel paese, nella nazione di Israele. Siccità, i nemici, la locusta, era una distruzione totale, era proprio miseria. E questo non è ciò che Dio ha per il suo popolo, o aveva per il suo popolo. E è per questo che io proprio ho segnato qua che noi abbiamo bisogno di un momento di risveglio spirituale nella Chiesa. Perché? Prima domanda che io ho fatto a me, e rifaccio nuovamente questa mattina, ma una domanda che io faccio a te questa mattina: tu sei contento della tua vita spirituale a quale tu stai vivendo in questo periodo? Sei contento della tua vita spirituale come sta procedendo? Non c'è bisogno di rispondermi. Risponde per te stesso. Perché noi come Chiesa di Cristo siamo chiamati per vivere non la carestia, ma la benedizione di Dio.
Noi come Chiesa di Cristo siamo chiamati non per vivere delle gocce, delle sbriciole, ma siamo chiamati per vivere e di sgorgare della nostra vita fiume di acque vive. Invece viviamo delle gocce, una goccia oggi, una domani, e così andiamo avanti. Va bene così, pastore. Ma Dio ha qualcosa di più grande per noi. Dio ha qualcosa di più grande per la sua Chiesa, per i suoi figli. Il problema nostro è che a volte noi ci abituiamo facilmente con il mondo in quale stiamo vivendo. La pastora mi ha parlato, uscendo di casa, già dentro dell'ascensore, ha parlato di un piccolo animale che si chiama il camaleone, che cambia facilmente di colore. E a volte noi credenti, cristiani, a volte cambiamo facilmente il nostro modo di vivere. Si adattiamo facilmente come stiamo in certi posti. Siamo dei camaleoni spirituali. Nella Chiesa è un luogo spirituale, devo dare gloria, devo alzare la mano, devo chiudere gli occhi, devo glorificare a Dio, ma quando sono in mezzo agli empi, come mi comporto? Mi trasformo nel camaleone del mondo. E così ci adattiamo a ogni regione, a ogni luogo che ci spostiamo. A casa, anche lì a volte siamo dei camaleoni. Perché lì chi mi conosce è la mia moglie, io conosco lei. Ma Dio ci conosce in ogni luogo. Dio sa di come ci comportiamo in ogni luogo che andiamo, sia notte sia giorno. Dio conosce come ci movimentiamo. E ciò che Dio ha per noi è proprio di qualcosa soprannaturale, ma è noi che dobbiamo decidere di cambiare il nostro stile di vita, di decidere di vivere ciò che Dio ha per noi. Perché Dio ha delle cose soprannaturali per noi. E un risveglio, abbiamo bisogno di un risveglio. Io ho insegnato qui proprio che non possiamo conformarci con una vita superficiale. Non possiamo essere conformati con una vita così, proprio livello basso. No. Ma perché che non possiamo conformarci con questo? Soltanto per vivere la benedizione di Dio nella nostra vita? Anche. Ma non è tutto questo. È per vivere il proposito di Dio nella mia vita. È per fare la differenza quale Dio mi ha creato in questa terra, in questa vita. Fino a che noi viviamo una vita superficiale, non riusciamo a adempiere il proposito di Dio nella nostra vita e a volte neanche in mezzo ai nostri. Perché se io desidero che i miei figli vivano una vita soprannaturale, devo partire io prima a vivere questa vita. Se io desidero che i miei vicini vengano a essere raggiunti da Cristo Gesù, è io che devo essere raggiunto e ripieno di Cristo nella mia vita, perché così posso risplendere Cristo ai miei vicini. Il problema è che a volte desideriamo, ma non facciamo nulla per cambiare la nostra storia o per cambiare il proposito di Dio nella nostra vita. E questa mattina io sono qui per dirti che basta questa superficialità, basta questa carestia, basta questo tempo di secca, di carestia spirituale nella nostra vita. Perché? Perché Dio ha tanto di più per la nostra vita. E un risveglio soltanto avrà inizio quando avremo la coscienza che è tempo di un risveglio. Basta guardare come sta vivendo l'umanità. Dopo io vorrei che il gruppo della Lode canta di nuovo il terzo inno, perché proprio
proprio quello che ho segnato un po' qui per questa mattina. Non sapevo che loro canterebbero quell'inno, però è ciò che abbiamo bisogno, di avere una coscienza, di guardare e vedere la crisi spirituale che il mondo sta vivendo. Non è soltanto l'Italia, non è soltanto Verona, ma il mondo sta vivendo una crisi spirituale molto molto grande. E il risultato qual è? Basta accendere la TV al mattino e tu vedi padre che ha ucciso dei figli, figli che ha ucciso dei genitori, marito che ha ucciso la moglie che ha ucciso il marito, e così via. E per il mondo questo è normale, purtroppo. Ma se noi siamo chiamati a essere la luce, il sale di questa terra, noi possiamo fare una differenza. Sicuramente tu non potrai cambiare il mondo, ma magari tu potrai cambiare la vita di una persona con Cristo Gesù. E vi dico altro, è il problema di questa umanità, di questa crisi spirituale che il mondo sta vivendo. Non è il peccato. Non scandalizzate con me. Ma il problema di questa crisi in quale il mondo sta vivendo non è il peccato, ma è la mancanza di Dio. È la mancanza di Dio dentro delle famiglie, dentro della loro casa. Dio è stato lasciato da parte e stanno togliendo Dio di ogni luogo. Perché? Perché l'umanità pensa che non ha più bisogno di Dio, del Creatore. E è un sbaglio molto grande che stanno facendo, perché le conseguenze avvengono dopo. E nel momento in quale viene la conseguenza, anche l'ateo ricorda di Dio. Anche l'ateo in quel momento, ricorda di Dio. Nel momento in quale ci sono le catastrofi. Però io e te, se abbiamo la coscienza di come sta vivendo questo mondo e abbiamo una compassione, un amore per la umanità, sicuramente riusciamo a fare qualcosa. E se tu riesci a riscattare una sola anima, la Bibbia dice che una anima vale più di tutto il mondo, di che vale appena l'uomo guadagnare tutto il mondo e perdere la sua anima. Il valore di un'anima. E quando noi ci mettiamo e cominciamo a guardare con gli occhi spirituali come questa umanità sta andando, e riconosciamo che io e te possiamo essere un strumento di salvezza, un strumento di guarigione, un strumento che può portare una nuova speranza a questa umanità, e ci muoviamo in questo senso, in santità, possiamo riscattare le anime. I nostri giovani, dove stanno andando la gioventù? Dove stanno andando? La grande maggioranza della nostra gioventù, quando io parlo la gioventù, è la gioventù in generale, si stanno perdendo nel vizio, nella droga, nell'alcol, si stanno perdendo. Ma questo è normale per l'umanità, ma per noi figli di Dio non può essere normale, sapendo che vite si stanno perdendo, vite che si stanno andando all'inferno senza Cristo Gesù. E noi siamo chiamati per un proposito, e è per questo che io credo e sono convinto che noi abbiamo bisogno di un risveglio spirituale per raggiungere e adempiere il proposito di Dio nella nostra vita. È questo che abbiamo bisogno. Il libro di Gioele, come ho detto a voi, racconta un po' lo stato di quella nazione, di miseria, la invasione dei nemici, la locusta, la siccità. Però c'è stato un momento in quale Dio ha rilasciato una parola di speranza per quella nazione. Però prima della parola di speranza, Dio chiedeva a loro proprio un
tempo di ritornare all'Eterno. Dio richiedeva a loro un tempo di pentirsi, di ravvedersi dei loro peccati. E questo è il tempo in quale noi dobbiamo guardare verso di noi. Perché a volte tu puoi dire: no, pastore, ma io vivo una vita di santo. Se era in un'altra religione già avevano messo io sopra una colonna come un santo, bello, beato. Magari tu dici: pensa questo. Però te lo dico, il fratello Giacomo dice che se possiamo fare il bene a qualcuno e non lo facciamo, commettiamo peccato e stiamo peccando. E il problema nostro è che a volte pensiamo che il bene è soltanto dare un bicchiere d'acqua. Ho visto la Gabi con un bicchiere d'acqua, dare a volte 1 chilo di pasta, un vestito da indossare. Tutto questo è fare il bene. Tutto questo è fare proprio la volontà del Signore. Ma il bene più grande che possiamo fare è andare a strappare le anime dall'inferno. Questo potrebbe essere un bene più grande. Andare a strappare le anime che stanno andando all'inferno e portare a Cristo Gesù, a presentare Cristo Gesù a loro. Ma se io non ho compassione dentro di me, se io non ho amore dentro di me per le anime che stanno morendo, a volte non ho compassione e neanche amore per me stesso, come posso io raggiungere queste persone? Come posso? Come posso? E è per questo che ha bisogno di un ravvedimento, di tornare a Dio. Io ho segnato qui, dobbiamo fare proprio una riflessione, perché il Dio il quale noi serviamo è lo stesso Dio di Israele, è lo stesso Dio di 4.000 anni fa, di 5.000 anni fa. La parola di Dio ti garantisce questo, che Dio è lo stesso ieri, oggi, eternamente. Lui è lo stesso. Allora cosa sta succedendo, pastore? Se Dio è lo stesso, è lì che dobbiamo fare una riflessione dentro del nostro cuore. Forse stiamo pensando troppo in questa vita terrena. Forse stiamo pensando che vivremo qui per l'eternità. No. Ci sono qualcuno come me che già cominciano a preoccuparsi perché gli anni cominciano ad andare avanti. Io ricordo che sono arrivato qua, ero un giovanotto. Pensate un giovanotto bello, ero io. In Italia, Europa. In Europa. Adesso comincia già il corpo a sentire qualche dolore, i capelli cominciano a diventare bianchi e così via. La pancia che è cresciuta, ma questo non parliamo neanche, perché con l'età cresce anche la pancia. Andrea, stai tranquillo che crescerà anche la tua, è inutile ridere. Ridi di me, ma tu vedrai con l'età. A volte pensiamo che siamo qua per l'eternità, ma no. Siamo qui di passaggio. Non sappiamo neanche quanti giorni Dio ha per te ancora o per me. Non sappiamo. Il mio desiderio è ancora vivere ancora circa 45 anni. Questo è il mio desiderio. E vivere bene ancora. Perché è una promessa di Dio per la mia vita, che chi teme il Signore vivrà bene in lunghi anni. Io ho questa speranza, però non lo so, questo è un desiderio mio, ma c'è il desiderio, la volontà del Padre, perché dopo Lui dice che ha piacere nella morte dei Suoi santi. Allora dobbiamo lasciare nelle Sue mani.
Però fino a che siamo qui, dobbiamo fare una riflessione. Che questo problema che l'umanità sta vivendo, noi possiamo, non dico a risolvere il problema, ma possiamo riscattare delle persone a Cristo Gesù, a portare a conoscere Cristo Gesù. E nel versetto 12 che abbiamo letto, adesso entriamo nella parola, dice: perciò ora, dice l'Eterno, tornate a me con tutto il vostro cuore, con digiuno, con pianti, con lamenti. Tornare a Cristo Gesù, tornare al Signore con tutto il vostro cuore, vuol dire consegnarsi a Lui con tutto il nostro corpo. I nostri desideri devono essere il desiderio del nostro Signore. Non sto dicendo che tu non devi avere il tuo tempo di relax, di vacanza, di ferie. Sì, ma possiamo continuare a vivere in questo mondo e vivere anche il proposito di Dio nella nostra vita. Basta consigliare, basta cercare di adattare una cosa di qua, di là. Riusciamo a vivere il proposito di Dio. Perché Dio sa delle nostre limitazioni, Dio lo sa delle nostre difficoltà. Ma a volte usiamo le nostre difficoltà, le nostre limitazioni e diciamo: no Signore, io sono ancora un bambino. No Signore, io sono un po' balbuziente, non so parlare. A volte ci comportiamo come Mosè, come Geremia, come il profeta Isaia. No, io sono un uomo delle labbra impure. Ma è con questi che Dio conta di fare la sua opera. È con questi che Dio conta. Però dobbiamo lasciare le scuse da parte e dobbiamo dedicare il nostro cuore verso a Lui. Perché c'è promessa anche per questo. Gesù Cristo ha detto: cercate in primo luogo il regno di Dio e la sua giustizia e tutte le altre cose vi saranno sopraggiunte. Quando cerchiamo di cercare il regno di Dio e la sua giustizia, Dio si incarica di portare la benedizione nella nostra vita, nella nostra casa. L'anziano Orazio mercoledì ha parlato di ciò che Dio ha fatto nella sua vita dopo che lui è venuto a Cristo Gesù. Prima di venire a Cristo Gesù, chi era l'anziano Orazio? Oltre ad essere un truffatore in quel periodo, aveva un debito con ogni santo, di una candela a ogni santo, e aveva un debito di 1000 candele con il padrone. Aveva tanti dei debiti e Dio ha cambiato la sua storia. E come Dio lo ha cambiato la sua storia, puoi cambiare la storia di molti che sono fuori, che a volte escludiamo della grazia di Dio. Perché? Perché noi siamo santi. Sì, siate santi fino come io sono stato santo. Ma questa santità noi lo cerchiamo e Cristo Gesù, tramite il suo Santo Spirito, ci concede. E non possiamo escludere il drogato, il viziato, il prostituto, no. Non possiamo escludere. C'è una speranza anche per loro, c'è una speranza per questa umanità, c'è una speranza per l'Italia. C'è una speranza per Verona, c'è una speranza per il quartiere dove tu abita. C'è una speranza. Ma per questo è noi che dobbiamo tornare a Cristo Gesù con tutto il nostro cuore, con tutta la nostra anima. Dobbiamo digiunare, dobbiamo pregare. Dice la parola: con digiuni, con pianti, con lamenti. Quanto pianto facciamo a volte davanti a un film di Mel Gibson, davanti a un film di... Non è che sono uno che guarda tanti film, ma di quegli attori che fanno quegli film bellissimi, piangiamo. E quante lacrime versiamo per questa nazione.
per quelli che sono persi nel mondo del peccato. Forse dobbiamo tornare a piangere per le anime. Forse è tempo di un risveglio, di piangere per delle persone che non hanno più speranza. Digiunare, pregare, invocare il favore di Dio, la grazia di Dio sulla loro vita e presentare un Vangelo, il Vangelo di potenza. Quando io parlo del Vangelo non parlo di una religione, ma parlo di Cristo Gesù, perché è Cristo Gesù, come abbiamo cantato qua, che spazza via la oscurità, è Cristo Gesù che spezza le catene, è Cristo Gesù che è guarigione, è Cristo Gesù. La religione, cosa fa la religione? La guerra santa. Ma se Cristo dimora in me, come l'Apostolo Paolo ha detto, non vivo più io, ma Cristo vive in me, sicuramente faremo la differenza, sicuramente ci importiamo con queste anime, sicuramente piangeremo per queste anime. Tornate a me. Tornare, vuol dire ritornare al primo amore, perché il problema vero è anche questo: quando veniamo a Cristo tutto è bello, no Pastore Angela? Tutto è bello, vogliamo fare, vogliamo amare, vogliamo riscattare, salvare i nostri, vogliamo salvare la città, ma dopo comincia a passare un mese, un anno, 2 anni, e a volte non ci importiamo neanche con la nostra vita spirituale. A volte andiamo in un declino spirituale che non ci rendiamo neanche conto. Ma questa mattina Dio ti chiama per un risveglio spirituale, per una nuova intimità con il Signore Gesù Cristo. È tempo di ritornare al Signore Gesù Cristo, per te stesso, per la tua famiglia, per ciò che Dio vuole fare nella tua vita, nella mia vita. È tempo di avere più comunione con lo Spirito Santo. Perché senza lo Spirito Santo non facciamo nulla. Senza lo Spirito Santo in questa terra facciamo soltanto per la nostra carne, per la nostra vita carnale. È tempo di ritornare al Signore. Dopo il profeta continua: strappate il vostro cuore, stracciate il vostro cuore, alleluia, e non le vostre vesti, e tornate all'Eterno il vostro Dio, perché Egli è misericordioso. E strappate, e stracciate il vostro cuore. Ieri una sorella mi ha mandato un video che il pastore non può più salire sul pulpito con il tennis, con le scarpe da ginnastica, perché un pastore ha detto che questo è successo in Brasile, che un pastore deve avere la scarpa sociale per predicare. E questo sa cos'è? È un pensamento, posso dire, di un religioso che a volte si preoccupa tanto con i vestimenti. Non dico che dobbiamo trasmettere sensualità, andare seminudo, no. C'è stato solo il profeta Isaia che è andato nudo per un periodo, però non possiamo prendere quell'esempio e cominciare, no. C'è anche la modestia, vestirsi adeguatamente. Però questo è un spirito di religioso che a volte si preoccupa con la veste, con la scarpa, a volte con il pettinato del pastore, e dimentica del loro cuore. In questo periodo sta succedendo tanti di quegli scandali. E in mezzo alla Chiesa evangelica cristiana, la Chiesa che doveva fare la differenza, o deve fare la differenza. E questo perché succede? Perché loro dimenticano di strappare il loro cuore a Dio e si preoccupano soltanto con l'apparenza, si preoccupano soltanto con ciò che l'uomo vede,
e dimenticano di ciò che Dio lo vede. Perché Dio lo vede tutto. Nulla è nascosto da Dio. E è tempo proprio di strappare il nostro cuore. È tempo di dire: Signore, cosa c'è nel mio cuore che non va di accordo con la sua volontà, con la sua parola? Rinnova il mio cuore, toglie di dentro del mio cuore ciò che non va nella mia vita. Fa che nel mio cuore abbia più compassione, più amore verso coloro che si stanno perdendo. Fa che nel mio cuore abbia più desiderio per Cristo Gesù. Perché è questo. Dobbiamo avere desiderio, dobbiamo avere gli stessi sentimenti di Cristo Gesù, dobbiamo avere la mente di Cristo. Ma se il nostro cuore è pieno di sporcizia, è pieno di... come possiamo a vivere il soprannaturale di Dio nella nostra vita? Come possiamo uscire dalla superficialità? Non mi viene questa parola, lasciamo. Farò un corso con questa parola la settimana prossima. Prendo 2 o 3 maestri qua e mi daranno un'aula. Non possiamo vivere nel superficiale. Dobbiamo uscire di questo, di quella carestia, di goccia in goccia. Una goccia oggi per vivere oggi, una goccia domani per vivere domani. No. Gesù Cristo ha detto: se bere chi beve di questa acqua della vita, fiumi di acqua viva sgorgeranno del suo seno. È promessa. Noi dobbiamo sgorgare dell'acqua della vita. Noi dobbiamo sgorgare di questa acqua che purifica. E questo è il nostro compito. Strappiamo il nostro cuore. Lasciamo il vestito del pastore come sta e ci preoccupiamo con il nostro cuore. Ma andiamo già verso la conclusione. Il versetto 18 e 19, c'è una promessa per il popolo di Israele, una promessa anche per noi. Nel verso 18, se la Manu mi mette lì, il Signore ha provato gelosia per il suo paese, per il suo popolo, e ha avuto pietà del suo popolo. E il nostro Signore è un Dio geloso, è un Dio che ti ama così tanto che è come una donna. Scherzo, non tutte le donne sono gelose. Ho conosciuto già delle donne gelose nella vita, ma il nostro Dio è un Dio geloso, un Dio che ama la sua Chiesa, ama la sua Chiesa, ama il suo popolo. E nel verso 19, cosa il nostro Signore ci fa una promessa. Il Signore ha risposto e ha detto al suo popolo: ecco, io vi manderò grano, vino, olio, e voi sarete saziati e non vi esporrò più alla infamia tra le nazioni. Il Signore ha risposto e ha detto, ha fatto una promessa per il suo popolo. E su questo versetto voglio velocemente parlare delle cose che è essenziale per la nostra vita spirituale. Perché a volte desideriamo vivere qualcosa di più, il soprannaturale di Dio nella nostra vita. Ma qui ci sono delle cose essenziali per la nostra vita spirituale. E se c'è questa promessa di Dio per il suo popolo, questa promessa è per me e per te. E in questo versetto dice che il Signore cosa ci manderà per primo? Il grano. Cosa significa il grano? Con cosa è fatto il pane? Grano. E il pane nella parola di Dio è la simbologia proprio della parola. La parola di Dio è la simbologia per noi. Abbiamo bisogno della parola. Se vogliamo vivere una vita spirituale, soprannaturale, abbiamo bisogno della parola di Dio. Senza la parola di Dio non avremo una vita soprannaturale.
Senza la parola di Dio avremo una vita superficiale, una vita di carestia, di miseria. Ma se mettiamo la parola, il pane che Dio ci dona, perché Gesù Cristo in un momento in quale stava combattendo col diavolo, dopo aver digiunato 40 giorni, 40 notti, che il diavolo viene da lui, sapendo che lui aveva fame, ha detto: trasforma queste pietre in pane. E cosa Gesù Cristo lo ha risposto in Matteo 4,4? Non soltanto vivrà l'uomo di pane, ma di ogni parola che esce dalla bocca dell'Eterno. È la parola di Dio, è questa che ci alimenta, è questa che ti dà forza spirituale. È la parola che proviene di Dio, è la parola che proviene dall'Eterno. Se non leggiamo la parola, lodo a Dio che qua in questo pulpito ci sono dei messaggi bellissimi che viene predicato sulla parola di Dio. La parola di Dio. È bello una profezia, ma è più bello avere la rivelazione della parola di Dio. Applauda l'Eterno. La parola è alimento, la parola è vita. Nel Salmo 119, verso 105 dice così: lampada per i miei piedi è la tua parola, in un sentiero. La parola di Dio è una lampada per i miei piedi e per il mio sentiero. Cosa vuoi dire? Che se io ho la parola di Dio, io lo so dove camminare. È ciò che illumina i miei piedi. Se io non ho la parola, posso prendere delle scorciatoie, posso prendere delle vie a quali non dovevo andare. Perché? Perché non ho la parola. E Dio ci manderà il grano. Il grano è qui. Basta prendere e leggere. È così bello leggere la parola di Dio, meditare nella parola di Dio. Vuoi essere prospero in questa vita? Vuoi vivere benedizioni in questa vita? Medita nella parola giorni, notte e giorni. Meditare nella parola di Dio è diverso da leggere il giornale. Ci sono quelli che fanno come quelli anzianoraschi che prendono il giornale ogni mattina e vanno nella pagina dei morti, danno un'occhiata, vedono che il loro nome non è lì, buttano il giornale da parte e se ne vanno. E ci sono quelli a volte che guardano così, aprono la Bibbia, non vedono il loro nome, chiudono e vanno via. No, la parola di Dio va meditata. Vuoi crescere nella tua vita spirituale? Parola, Bibbia. Legge, medita nella parola. Se ha difficoltà dell'interpretazione, ti insegno un segreto, ma solo per te. Chiede allo Spirito Santo che Lui ti dà la rivelazione. Prega prima di leggere la parola. Dica: Spirito Santo, rivelami a me la tua parola. E se magari tu non hai interpretazione ancora della parola, puoi chiamarmi a me, uno dei pastori, che cercheremo di aiutarti nella parola. Ma la parola è importante. È il pane a quale Dio ci manda. Gesù Cristo stesso in Giovanni capitolo 6, Lui è rivelato come il pane della vita. E chi mangia di quello pane non morirà mai più. Perché? Perché ha la parola di vita eterna. È vero che a volte la parola è un po' dura, ci esorta, ci confronta. E è vero che molti mollano la parola e seguono la loro via. Ma quando Gesù ha detto questo ai suoi discepoli, mi sembra che è stato Pietro, adesso non ricordo, ha detto: da chi andremo se soltanto te hai le parole di vita eterna? La parola di vita eterna. Allora la parola è il pane. Il pane è importante per la nostra vita.
anche per la nostra vita fisica, principalmente italiani. E il grano c'è ogni giorno nei loro tavoli. È il pane e la pasta, ogni giorno. E quello è importante anche per la nostra crescita fisica. Dobbiamo mangiare con moderazione, perché se no ci gonfia. Però la parola no. La parola tu non hai bisogno di avere moderazione. Tu puoi mangiare la parola, perché è cibo spirituale. È il pane che Dio ci dona. E anche partecipare del corpo di Cristo, che è il pane della vita. Chi mangia di questo pane e beve di questo sangue avrà vita eterna. Noi abbiamo bisogno del pane per avere vita eterna, per avere vita spirituale. Noi abbiamo una regola del battesimo. E questo fine mese avremo il battesimo. Tu puoi essere battezzato per partecipare del corpo e del sangue di Cristo Gesù. Perché dopo vedremo anche il vino. Fa parte della mensa del Signore, fa parte della cena del Signore. E dobbiamo partecipare sia del pane sia del vino, della mensa del Signore per avere vita eterna. È Gesù stesso che ha detto: chi non mangia del mio corpo e non beve il mio sangue, non ha vita in me. Cosa ti impedisce di essere battezzato? È il tradizionalismo della vecchia religione. Rompe questo tradizionalismo e spazza via questo della tua vita. E si consegna a Cristo Gesù. Mangia del pane della vita. È il pane che ci è stato offerto in sacrificio del cambio dei tuoi peccati. Ma la seconda cosa, se la Manu mi mette di nuovo quello versetto, Gioielli 2,19, la seconda cosa è vino. Vino. Gioia. E il vino nella Bibbia proprio la simbologia è gioia, è allegria. E Dio ha detto che manderebbe il suo popolo il grano e il vino. E il vino proprio è gioia. Per vivere una vita soprannaturale, per uscire dalla superficialità, cosa dobbiamo fare? Mangiare del pane, parola e avere gioia. Gioia dello Spirito Santo. Gioia è un frutto dello Spirito. È il frutto dello Spirito. Quanto gioioso tu sei. Con la vecchia religione a volte abbiamo imparato che avere la faccia chiusa era segno di santità. Dimostrava santità. Invece no, questo è cattivo umore. Io dico sempre a quelli che sono nella porta: ricevete con gioia, con allegria, non con la faccia di un questore della polizia. No, gioia. Dobbiamo avere gioia proprio. E questa gioia deve fare parte della nostra vita. Primo, perché è il frutto dello Spirito. Se abbiamo lo Spirito Santo dentro di noi, dobbiamo avere anche il frutto. E poi, perché il proprio Apostolo Paolo ha detto: rallegratevi nel Signore. Vi ripeto, rallegratevi. Dobbiamo essere gioiosi. Avere gioia deve fare parte della nostra vita. Una donna, non so se vive molto tempo con un uomo di cattivo umore. Stessa cosa un uomo. Non so se vive molto tempo con una donna di cattivo umore. Avevo cercato la traduzione di questa parola e mi dava qua proprio un scontroso, un cristiano scontroso, di cattivo umore. Tu nella scuola, nel luogo del tuo lavoro, tu non riesci a vivere
avere tanta amicizia, tanto rapporto con uno di cattivo umore, tu cercherai di escludere subito o no? E noi credenti cristiani, Dio ci manderà la gioia, il vino. Non è il vino per mettere nella tavola, per ubriacarsi, anzi, ubriachezza è peccato. L'Apostolo Paolo ci consiglia, non vi ubriacate, ci consiglia no, ci comanda, non vi ubriacate con il vino in quale c'è dissolutezza, ma anzi, siate ricolmi dello Spirito Santo. Siate ricolmi dello Spirito Santo, siate ricolmi di gioia, di allegria. Allegria deve fare parte della nostra vita. Allegria. In prima Tessalonicesi 5,16 dice così: siate sempre allegri. Come posso essere io sempre allegre? Nelle tribolazioni della vita, nelle angosce. Con Cristo Gesù possiamo essere gioiosi, allegri. L'Apostolo Paolo a Filippesi, la lettera ai Filippesi, quando lui è scritto, era dentro del carcere a Roma. E troviamo almeno 11 volte in 4 capitoli la parola allegria. Come può uno essere incarcerato in un luogo buio? Non so chi è stato a Roma, dove è stato imprigionato l'Apostolo Paolo. Non era come i carceri di ora, che ogni carcerato deve avere il suo tot di metri quadrati, no? Lui era lì, e oltre non aveva fatto nulla che predicare il Vangelo, ma era là che parlava di gioia, di allegria. E come poteva fare questo se non era lo Spirito di Dio che dimorava dentro di lui? Gioia deve fare parte della nostra vita, ma non è quella gioia momentanea che io posso trovare in un momento di piacere di questa vita, no? La gioia del credente non è basata su un bicchiere di vino, non è basata, la gioia del credente è basata sulla parola di Dio, sul frutto dello Spirito Santo. E il mondo va a cercare la gioia in un bicchiere di vino, di alcol, in una droga, una canna. Va a cercare in queste cose. Ma noi dobbiamo cercare la nostra gioia nello Spirito Santo. E Lui ci dona questa gioia. C'è gioia per noi. La nostra gioia è nel Signore. E adesso andiamo alla conclusione. Sempre in quello versetto di Gioele 2,19 dice che il nostro Signore ci manderà del pane, il grano, il mosto, il vino e l'olio. L'olio è l'unzione. La simbologia dell'olio nella Bibbia è unzione. È la potenza dello Spirito Santo. È la potenza dello Spirito Santo. Sono 3 cose essenziali per la nostra vita spirituale: pane, parola di Dio, vino, gioia, allegria nello Spirito, ma l'olio, la unzione. Prima che Cristo mandasse la Chiesa a evangelizzare, Cristo ha detto in Luca 24,49: rimanete a Gerusalemme finché dall'alto sarete rivestiti di potenza. Prima ancora che Cristo Gesù inviasse la Chiesa, mandasse la Chiesa, Lui ha detto: state lì, non andate prima che il Spirito Santo, la unzione, la potenza non scende su di voi. Abbiamo bisogno dell'unzione per uscire e fare la differenza. Abbiamo bisogno dell'unzione dello Spirito Santo. E questa unzione come posso io avere, pastore? È cercando il volto del Signore, è pregando, è desiderando. Spirito Santo, riempi questo vaso. Riempi questo vaso. Io riconosco che questo vaso ci sono delle imperfezioni, ma tu puoi riempire questo vaso. Versa dell'olio, dell'unzione su questa vita. Abbiamo bisogno della potenza dello Spirito Santo.
Abbiamo bisogno. Atti degli Apostoli 1,8 dice così: ma voi riceverete potenza quando lo Spirito Santo di Dio verrà su di voi. Potenza, olio, noi possiamo ricevere quando lo Spirito Santo verrà su di noi, e mi sarete testimoni in Gerusalemme e in tutta la Giudea e Samaria, Italia e fino alla estremità del mondo. Noi abbiamo bisogno di potenza, abbiamo bisogno della unzione per uscire, per riscattare le persone, per adempiere il proposito di Cristo Gesù nella nostra vita. È per questo che abbiamo bisogno di un risveglio. Dobbiamo alimentarsi della parola di Dio, dobbiamo avere la gioia dello Spirito Santo e dobbiamo desiderare che lo Spirito Santo riversa della sua unzione sulla nostra vita. Perché se procediamo nel libro di Gioielli c'è una promessa che Lui, il nostro Signore, spargerà del suo Santo Spirito a ogni carne. C'è una promessa. Alleluia. È tempo del risveglio. Mi date ancora 5 minuti? Perché la unzione spezza il gioco. La unzione, senza la unzione, a volte non riusciamo a spezzare le catene di Satana. Anche se usiamo il nome di Gesù è potente, ma serve la unzione su di noi. In Atti degli Apostoli mi viene qua, c'è un brano che mi piace tanto di vedere come è andato a finire. C'erano dei figli di Scefa che hanno visto l'Apostolo Paolo che schiacciava dei demoni, che liberava le persone, e anche loro sono andati a liberare uno posseduto da demoni. E cosa è successo? Che il demone ha detto: l'Apostolo Paolo noi conosciamo, Gesù Cristo lo sappiamo chi è, ma tu chi sei? E cosa hanno fatto i demoni? Lo hanno picchiato quei figli di Scefa e hanno mandato via a casa tutti nudi. Dice la parola, Atti degli Apostoli 19, se non mi sbaglio. E questo sa cos'è? A volte non basta usare il nome di Gesù. Serve la unzione sul nostro capo. Serve l'olio dello Spirito Santo sul nostro capo. Ci sono delle persone che hanno bisogno di essere liberate, ma se non abbiamo unzione, io dico a volte non basta neanche soltanto la parola, perché la lettera uccide, la conoscenza uccide, ma è lo Spirito che vivifica, è lo Spirito che dà vita, è un assieme, parola, pane, vino, gioia, allegria, ma la unzione dello Spirito Santo sulla nostra vita. Abbiamo bisogno della unzione. È tempo del risveglio. Io sono ogni giorno più convinto. La Chiesa non ha bisogno più delle luci, non ha bisogno delle pareti nere. La Chiesa ha bisogno della unzione dello Spirito Santo. È questo che la Chiesa ha bisogno. Possiamo avere delle luci, possiamo avere la parete nera, possiamo avere. Non cambia la mia intimità con Dio, ma è la mia intimità con Dio che deve cambiare. È io che devo avere quello rapporto con lo Spirito Santo. Di dire Spirito Santo, mi riempi perché voglio essere ripieno di te, voglio essere ripieno, ma non soltanto per me, per essere un canale di benedizione, per portare guarigione, per portare liberazione, per portare la buona novella. È questo. Dobbiamo capire questo. Fino a che non abbiamo coscienza di questo, possiamo stare qua ogni domenica e non cambierà nulla nella nostra vita. Nulla. Per concludere, Isaia capitolo 61, se la Manu mette per me. Isaia capitolo 61. Lo Spirito del nostro Signore Dio è su di me. E questo c'è stato su Gesù Cristo e deve essere su di noi. Isaia 61, versetto 1, 2, 3.
Voglio leggere questi versetti. Avevo anche degli altri versetti, ma voglio fermarmi qui. Lo Spirito del Signore Dio è su di me, perché il Signore mi ha unto per recare una buona notizia agli umili. Mi ha inviato per fasciare quelli che hanno un cuore spezzato, per proclamare la libertà a quelli che sono schiavi e l'apertura del carcere ai prigionieri. Questo è ciò che stiamo vivendo in questo periodo. Delle persone che hanno bisogno di essere liberate, delle persone che hanno un cuore che devono essere fasciati, sanati, guariti, per proclamare l'anno di grazia del Signore, il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti quelli che sono afflitti. Verso 3, dopo concludiamo, per dare agli afflitti di Sion, per dare agli afflitti di Verona, dell'Italia, un diadema invece di cenere, olio di gioia invece di dolore, e il mantello di lode invece di un spirito abbattuto, affinché siano chiamati querci di giustizia, la piantagione del Signore per mostrare la sua gloria. È questo che lo Spirito di Dio mi ha unto per questo, perché dobbiamo essere un querce di giustizia in questa terra, un carvalho di giustizia per i brasiliani, la querce di giustizia per mostrare la sua gloria. Io ti invito a starti in piedi. Sicuramente intorno a te, non parlo qua dentro, può essere che anche qui dentro, ma intorno a te, nel tuo giro di amicizia, c'è qualcuno che ancora è prigioniero, che qualcuno deve essere liberato, qualcuno che deve essere proprio sanato il loro cuore, la loro anima. C'è qualcuno intorno a te che ancora deve sentire parlare delle buone novelle, dell'anno accettevole della grazia del nostro Signore. Ma per questo è essenziale nella nostra vita pane, vino e l'olio, parola, gioia nello Spirito e la unzione dello Spirito nella nostra vita. Io questa mattina voglio invitarti a desiderare questo risveglio che puoi dare inizio nella tua vita tramite questi 3 elementi essenziali per la nostra vita spirituale. Sono 3 soltanto, non c'è neanche bisogno di tanto sforzo. Come tu mangi ogni giorno, come tu desideri quello pane caldo del panificio o quello bello piatto di pasta asciutta nel tuo tavolo, desidera della parola di Dio ogni giorno. Scegli un tempo nella tua vita per leggere, per meditare nella parola di Dio. Non serve molto, può essere un brano, un capitolo, può essere 5-6 versetti, ma medita nella parola di Dio, perché la parola di Dio è vita, la gioia. Basta di essere un credente di cattivo umore, basta. Tu devi essere gioioso, tu devi trasmettere la gioia agli altri. Dio conosce le tue afflizioni, se tu vuoi tu puoi condividere le tue necessità con i santi, così ci aiutiamo, preghiamo assieme. Ma non esce fuori a lamentarsi, sempre con quello cattivo umore. No, sii gioioso, trasmetta gioia, allegria. E per ultimo, la unzione, l'olio. Questo tu puoi trovare, perché Lui è qui, lo Spirito Santo è qui. La sua presenza io sento qui dall'inizio di questo servizio. E lo Spirito Santo è pronto per versare su di te, versare dell'olio. E tu puoi essere uno che puoi traboccare dell'unzione dello Spirito Santo. Abbiamo qui questa bottiglia, è piena, ma a volte non basta essere piena, a volte ha bisogno di traboccare,
A volte abbiamo bisogno di traboccare, perché gli altri possono sentire delle gocce della presenza, dell'unzione dello Spirito Santo. Fino a che siamo ripieni, questo è soltanto per noi, ma fino a che cominciamo a traboccare, degli altri possono essere raggiunti della gloria e della potenza di Dio. E tu puoi essere uno che puoi trasmettere la unzione della presenza di Dio.